Shrek Super Slam Shrek Super Slam Oh calma bello parlo cinque lingue io ma le parole a caso ancora non le capisco vuoi provare di nuovo? E c'ha ragione di incazzarsi eh La voglietta Oh no Ha mentito Ok qualsiasi cosa tu stia dicendo sappi che non mi piace e perciò sceglierò io per te Panino alle notte con culatella alla fiamma Ma povero Comunque Pinocchio è quello con le combinazioni base più incasinate totali Quadrato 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 pausa triangolo Quadrato quadrato triangolo triangolo quadrato triangolo quadrato triangolo quadrato quadrato Oh madonna mia Sparca i tasti a caso e fai prima Ok proviamo a fare a botte Ehi calmo Il cavaliere nero tra l'altro È il mio preferito Fra tutti i personaggi sto gioco Ahia che male Madonna mia ti sparco Ed ecco qua le lotte che Iniziano a diventare più incasinate ma i nemici soprattutto Con Bastardo Che iniziano A sfuggire sempre di più eh Oi L'invisibilità un paio di palle E niente mi ha colpito È velocissimo sto tizio Devo togliere il libretto perché non vedo niente Ancora un minuto Ecco fatto Abbiamo ancora un minuto E dobbiamo Riuscire a menarlo Vieni qui Dai Mi hai rimandato indietro le api Devo riuscire almeno A vincere Ma porca Non è possibile Mi ha beccato Agli ultimi 20 secondi Ancora 10 secondi Dai La nostra prima sconfitta Col personaggio tra l'altro che più odio di sto gioco Pinocchio è ingiocabile Le sue combo fanno schifo Santo cielo Pinocchio Con travaliare nero Pronti Mollami Maledetto Porca putta Devi smettere di prendermi Ok Questa me la prendo io Questo è mio Colpito E stavolta E stavolta siamo ancora 1 a 0 Ma porca Eh niente Mollami Dio mio Che nervoso che sei No E dai Ha ricaricato di nuovo Ancora 10 secondi Dio mio Che nervoso Potevo fare l'attacco Hai perso Eh hai perso Lo so che ho perso Pinocchio è il peggiore di tutti Ci credo che Nella tier list È il meno votato Ecco fatto Ecco fatto Mi scuserete Ma farò solo una combo Con Pinocchio Ecco fatto Ti giuro che Scapperei Vai Preso Stronzo Adesso farò Una sola combo Con Pinocchio Ovvero quella Che gli spezza La guardia Al tizio Poi Ecco fatto Aia che male Eh ti frego Io così Adesso Ti prego Ti prego dimmi Che gli ho frega Alcuna 10 secondi Sì Ti ho fregato La slam Ti sta nel cuore Maledetto cadavere Oh Che soddisfazione Non solo abbiamo vinto Ma abbiamo vinto 3 a 0 Infame Avrei anche due vittorie Ma io ho una sconfitta Pari Questa sarà stata Anche la nostra Prima sconfitta Ma la nostra vittoria È stata netta Santo gelo 3 a 0 Quindi signori Vi ringrazio a tutti Per avermi seguito Come al solito Se mi avete seguito Se volete dirmi qualcosa Sempre qua sotto Noi ci vediamo Alla prossima storia Ciao a tutti Noi ci vediamo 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 Grazie a tutti.